Canto da tantissimi anni, ma diciamo che la musica mi ha accompagnato in giro per il mondo, dandomi un bagaglio pieno di emozioni, di cose che non mi aspettavo di ricevere dalla musica. E sapevo che era una cosa magica che fa girare il mondo e i sentimenti di tutti, ma non fino a questo punto. La musica mi accompagna da sempre, da quando ero un bambino. E questo mi ha anche cambiato un po' come persona, perché avere e amare la musica nella vita, secondo me sono le cose più belle che si possono avere. Che tengo dentro cuore, se non stai buono tieni a me, se tieni a breve tieni a me, tu non ne avevi paura, posso morire per te. Io ho iniziato a cantare avevo 6 anni, quindi per me il fatto di essere un bambino per casa che cantava già era quasi un privilegio. Ho avuto il grande sostegno dei miei genitori, mio padre e mia madre mi hanno accompagnato in questo percorso, come penso avrebbero fatto tutti i genitori del mondo, no? Se avessero visto che il proprio figlio avrebbe avuto un po' di talento o perlomeno la voglia di fare qualcosa. E quindi mi ritengo fortunato sotto questo punto di vista, perché mi ha, diciamo, il fatto di avere mio papà vicino, mia mamma vicino, mi ha fatto sentire sempre un po' più forte del normale, e ha influenzato tanto, perché comunque papà era uno che amava questo lavoro e conosceva questo lavoro. E quindi il fatto che mi abbia seguito e mi abbia indicato qual era il percorso, diciamo, per lui giusto da fare, mi ha aiutato, mi ha dato il bagaglio, l'esperienza prima ancora di farlo, diciamo, di costruirlo io stesso. Pure in pietà a me, tu trovo stesso bene, ci sto sempre vicino a te, come tu stai vicino a me, tu non ne avevi paura. Ma tutto il mondo è un parolone, sicuramente Napoli e l'Italia, diciamo che è una terra dove mi sento mia, che mi appartiene. Ho avuto il piacere e la fortuna di cantare in giro per il mondo, l'America, l'Europa tutta, e sono stato in Canada, ho avuto veramente tante emozioni e tante esperienze bellissime. E certo, in passato anche io ho avuto moltissime volte, ma capita spesso a tutti quelli che fanno il mio lavoro, di avere delle incertezze, di dire forse questa volta non ce la faccio, forse non è la cosa che questa volta mi può riuscire bene. Questo succede sempre, le incertezze sono giuste, perché ti fanno avere poi la forza di affrontare le cose con grande spirito, con grande amore. Voglio una figlia per chiudere così, con le breghe sta storia, perché solo con te poteva capitare, tu mi cagnata vita. Nell'attuale panorama musicale, sì, vabbè, io stimo tantissimi artisti, e uno degli ultimi che a me piace tantissimo è Mahmood. Grande voce, grande personalità, grande personaggio. Io seguo un po' tutti, nel senso che mi piace tanto la musica, quindi non ho preferenze musicali particolari. Basta che la musica sia fatta bene e che insegni qualcosa, io la seguo. Uno degli ultimi artisti, forse giovanissimi, con un grandissimo talento, è Ultimo, ed è uno degli artisti forse più straordinari che la musica abbia messo nel mercato negli ultimi anni. Ma le canzoni, io sono, sì, diciamo, il cantante che ha sempre cantato l'amore, ho sempre cantato canzoni che hanno descritto l'amore a 360 gradi. Se mi chiedi qual è la canzone che io sono legato, è difficile risponderti, perché diciamo che le canzoni sono come dei figli, e sono tutte uguali. E indubbiamente una delle ultime canzoni che mi ha dato molta popolarità, molto successo, e Ti aspetto all'altare. E se mi chiedi se c'è qualcosa di particolare in una canzone che magari mi lega di più, posso dirti Sì più forte me, perché rappresenta in tutto e per tutto l'amore che provo per mia moglie, quindi diciamo che racconta la verità di un sentimento così grande e così forte. Sì più forte me, voglio toccare, sì più forte me, sta vita
dare consigli a qualcuno non sono molto bravo io, nel senso non mi sento in grado di dare consigli. Sicuramente il canto, come penso tutti gli hobby del mondo, per chi intraprende un lavoro bisogna studiare. Questa è una delle cose in assoluto che bisogna fare sempre. Bisogna studiare tanto, impegnarsi, crederci e fare tanti sacrifici. I sacrifici portano sempre a grandi risultati, quindi quando vedete qualcosa che arriva facilmente nella vostra vita, credeteci poco. I grandi risultati avvengono da grandissimi sacrifici. E quindi studiate, impegnatevi, lavorate 20 ore al giorno per raggiungere i vostri risultati e sarete sicuramente degli uomini felici. Io sono uno che ha tantissimi progetti sempre, in qualsiasi momento della mia vita amo fare sempre grandi progetti, soprattutto sognare tantissimo, perché poi non sempre tutti i progetti che uno ha nella testa si realizzano. E quindi tante cose. Uno di questi è fare un disco completamente con delle canzoni italiane. Questa è una delle cose che vorrei fare, perché voglio raccontare una parte di me che non tutti conoscono molto bene. E quindi uno dei progetti della mia vita che ho nel cassetto da realizzare secondo me è questo: fare un grande disco completamente in italiano. Ciao!